Ora stai qua! Non puoi perderti i pineapple sulla pizza! You can! Ti banno, line! Scherzo, poi lo metto su YouTube in casa. Scherzo, scherzo. Allora, inglese. Minchia, però, che cazzo. Ma, eh... Minchia, c'è il c... Resto qua. Vai, ferma un attimo, line. Dieci minuti. Dammi dieci minuti. Io come la signorina dietro. Io come lei. A parte che sembra... Oddio mio. Ma vanno tutti al ritmo? Ma io voglio viverci in quest'isola. Stavano tutti drogati. Soprattutto lui. Sta facendo. Ciao, ragazzi! Ma si... Si balla? Maracaibo... Ma guarda quanto sono bravi! Ti prego, voglio ballare così! Non lo so! Non lo so! Cos'è? Cos'è? Questi sono gli effetti della droga sulla jet. Che cos'è? Ma che sono bellini! C'è la categoria del gioco? C'è la categoria del gioco? I piccioni. Allora. Tom Drags, Bimaria, sì. Ci sono i cavoletti. Guarda, ma ballano ovunque! Ma sono bellissimi! Mi avete convinto? Vento a far parte del vostro club! Mi piace un bot! Cazzo! No! Come vai nel vulcano? È la mia mente, Martina! Grazie, mamma! Buttati! No, ma che butto? Buttati! Che morbido! E se muoio? No! Visto che succede a mettere l'ananas nella pizza! Cretina! Oddio! Ho tappato il tappo! Cazzo! No, raga! Ragazzi! Ragazzi! Stai ruttando! Ragazzi! No! Stai ruttando! Raga! Ragazzi! Oh santo cazzo! Oddio! Signor! Oh my God! No! Ragazzi! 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 Ballate dopo! Ragazzi! Dopo! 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 Rotolo! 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 Coppare! C'è l'acqua dove passiamo a coppare! L'acqua! Coppare! Coppare! Questo è un coglione! Vabbè ho capito! Però sono morti loro! Sono l'acqua attorno! Cioè! Ragazzi! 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 Ci sono gli squali nel mare! Ci sono gli squali nel mare! Fait! Ragazzi! C'è l'acqua! C'è l'acqua diPP? C'è l'acqua di impressione! Cos'è l'acqua dipp!? Ehi, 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 e L'isola dei famosi 24 È stato È stato intenso È stato intenso È stato È magnifico È stato La cosa più Poteva Comunque se vedevi Si buttavano in mare Sì l'ho visto che c'erano gli squali Cioè praticamente anche se devi in acqua morivi Quindi praticamente la morale Possiamo tirare fuori la morale da questa cosa Non mettete l'ananas nella pizza Perché vi succede questa roba qua Ok Questa è la morale penso no Eh rigiochiamolo Penso che era la morale Non mettere l'ananas sulla pizza Questa è la morale di questo gioco Mi raccomando ragazzi Se posso insegnarvi qualcosa Con quel poco che mi rimane Ecco eh Ci sono più finali Sì tizio Certo Esatto Hai distrutto il piccolo mo Ma io non lo fa Ma poi mi sentivo in colpa Però c'era il tizio però Scusami Cioè quello là no Che stava venendo per essere bruciato Si è messo su Ci stava rotolando Invece di scappare in acqua L'avranno fatto per educare gli statunitansi C'è un DLC di un euro Ma che cazzo dici Foxy Ma perché Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie.